Gli sei sponcati i boccasini, hai visto? Vai, adesso vediamo il tuo padre Vediamo voi Adesso vediamo Gai No, no, in velocità, Gai, dai Uno come te non lo fa a piedi Vai Vai, vai, te lo facciamo passare Responda, risponda Vedi Vai, vai Tutto a destra Non lì Non lì Non lì Io l'avevo detto però No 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 Sopra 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 Dai, guarda dai No